Volkswagen Connect è l'applicazione che ti consente di leggere le principali informazioni della tua auto direttamente sul tuo smartphone, come i dati del tuo veicolo, il tuo stile di guida o la posizione dell'ultimo parcheggio. Viaggiare connessi non è mai stato così facile. Scarica gratuitamente l'applicazione da App Store o Google Play Store. Attiva il Bluetooth sul tuo smartphone. Segui le istruzioni dell'applicazione e inserisci il codice PIN che trovi sulla scatola o sul data plug. Inserisci il data plug nella presa di diagnosi posta sotto il volante e segui gli step suggeriti per completare l'installazione. Ora la tua vettura e il tuo smartphone sono connessi. Con Volkswagen Connect puoi salvare i tragitti percorsi e i luoghi visitati per conservarli come fossero un album delle vacanze. Monitorare il tuo stile di guida per ottenere consigli per una guida più efficiente. Puoi prendere nota dei rifornimenti per avere un riepilogo generale dei costi e dei consumi. Trovare la tua auto quando ti dimentichi dove l'hai parcheggiata. Effettuare una diagnosi del veicolo e verificare quando è necessaria la manutenzione. Trovare il centro assistenza più vicino, ovunque tu sia, e impostarlo come preferito per contattarlo. Se hai bisogno di assistenza, puoi chiamare il Customer Care o il servizio mobilità direttamente tramite l'applicazione. Infine, Volkswagen Connect ti propone anche delle simpatiche sfide per aumentare l'efficienza del tuo stile di guida. Volkswagen Connect, la tua auto a portata di smartphone.